Qua o liberi? Liberi tutti. Infatti sono stato rimasti tutti figurati sono arrogante. Dai, cominciamo. Accidenti. È troppo basso. Siamo alle 7, cioè alle 7 c'è la Sì. Dovete togliere i tacchi? Allora, intanto buonasera a tutti, ringrazio tutti voi di essere qui così numerosi. Questo confronto tra i candidati alla Regione Veneto è organizzato dal CIF, il Centro Italiano Femminile di Padova, un'associazione di donne che dal 1946 opera in campo civile, sociale e culturale per contribuire alla costruzione di una democrazia solidale e di una convivenza fondata sul rispetto. Il CIF è presente su tutto il territorio nazionale con circa 10.000 iscritte e ovviamente è presente anche in Veneto, in tutte le province e in moltissimi comuni. Fin dal suo nascere si è dedicato alle problematiche sociali, gestendo nel dopoguerra mense per i poveri, colonie e attivando corsi di formazione professionale sia dal punto di vista per quanto riguarda gli apprendisti sia nel settore dell'artigianato, con un occhio di riguardo alla formazione culturale e professionale delle donne
perché ha sempre creduto nel fatto che il lavoro e la cultura fosse il modo migliore per le donne di raggiungere la pari opportunità e la dignità della propria persona. In un primo momento, come CIF, avevamo deciso di intitolare questo incontro, secondo quella che è un po' il nostro taglio e la nostra mission, Politiche femminili per il futuro del Veneto. Poi, scusate, in linea con così quello che ci interessa e ci sta più a cuore, abbiamo comunque dialogato con le aggregazioni laicali della diocesi, che sicuramente ci hanno dato una grande mano nell'organizzazione di questo incontro e che colgo l'occasione per ringraziare, e ci siamo riunite fra di noi e abbiamo scoperto e pensato che di fatto ciascuna di noi aveva primariamente un problema che la preoccupava più di tutte, che era quella che riguardava il futuro dei loro figli o dei loro nipoti e della possibilità che questi giovani avessero di inserirsi nel mondo del lavoro dignitosamente e di costruirsi una famiglia. E così abbiamo cambiato il titolo e abbiamo pensato che potesse essere più interessante per tutti noi. E ci siamo accorti in qualche modo che le opportunità che abbiamo avuto noi qualche anno fa non ce l'hanno più oggi i nostri giovani e ci troviamo di fronte a una sorta di regressione storica in cui i figli o i nipoti guadagnano meno dei genitori o dei nonni, una specie di inversione nella curva del progresso. A febbraio 2015 i giovani senza lavoro erano, secondo i dati Istat che tutti quanti avrete visto, attorno al 42,6%, in crescita di 1,3 percentuali rispetto al mese precedente. Solo nell'ultimo anno circa 19.000 laureati se ne sono andati dall'Italia e il costo per lo Stato è mediamente attorno ai 175 milioni di euro che noi investiamo in questi ragazzi che poi se ne vanno. Il Veneto è la seconda regione per emigrazione in Italia. Perché espatrino questi ragazzi è chiaro. All'estero mediamente lo stipendio è circa il doppio di quello che guadagnerebbero in Italia, ma non è solo una questione di soldi. È una questione di garanzie sul loro futuro ed è una questione di opportunità. Stiamo perdendo il nostro capitale umano meglio formato e più prezioso. Buona parte della classe dirigente finisce così fuori dal nostro paese. Lì fanno carriera, portano idee, progetti e sviluppo. Quelli che restano, cosa succede a quelli che restano? Molti sono quelli che si adattano e accettano un lavoro che è sottostimato rispetto alle loro capacità ma anche ai loro studi e si adattano ad un salario che quasi sempre è molto più basso rispetto a quello che sarebbe in linea con la loro formazione. Questa è una seconda categoria di giovani. Poi c'è quella più preoccupante. Avrete tutti sentito parlare dei famosi NEET, che sono i giovani che né studiano né lavorano. Non vi dico l'acronimo in inglese perché è troppo lungo e non me lo ricordo mai. Solo nel nord Italia, i giovani NEET sono circa 660.000, 1,2 milioni al sud. Gli studi dell'OECD ci dicono che questi giovani sono scoraggiati e marginalizzati e si chiudono in una sorta di inerzia dovuta a svantaggi multiplici che possono andare dalla povertà alla bassa scolarità, il disagio familiare, handicap, malattie varie. Neanche a dire che questa gran massa di giovani sono ad alto rischio psichico, nonché ad alto rischio sociale, di sicurezza sociale. La Regione che cosa può fare, o meglio che cosa ci aspettiamo che faccia? La Regione deve dare la possibilità ai giovani di investire sul proprio futuro e sulla propria famiglia e può fare questo dando una stabilità e quindi una sicurezza di un lavoro dignitoso.
Partiamo dal presupposto che l'inclusione sociale si realizza prima di tutto a partire dall'inclusione lavorativa. Freud diceva un po' di anni fa ormai che il lavoro produce la sublimazione, che vuol dire quell'incanalamento delle pulsioni, a volte disordinate, che ci permette di stare meglio. Freud diceva il lavoro aiuta a superare le nevrosi, che vale a dire che chi lavora sta meglio di chi non lavora. Quindi per favorire l'accesso dei giovani al mondo del lavoro significa favorire la pace sociale e la buona convivenza civile. I giovani quindi oggi, che abbiamo scelto come titolo del nostro confronto fra candidati, saranno, spero, l'occasione per parlare di futuro. Ed i nostri politici dovranno prima di tutto occuparsi di questo, del futuro. Perché senza una visione del futuro viene meno anche la speranza e quindi l'energia vitale dentro ciascuno di noi. L'incontro di oggi dunque vuole parlare di speranza e di futuro e per questo chiederemo ai nostri candidati, con l'aiuto di Giorgio Sbrissa, caporedattore del Mattino di Padova, che coordinerà e modererà l'incontro, qual è la loro visione del Veneto nei prossimi 5, 10, 20 anni. Perché siamo d'accordo con Alcide De Gasperi quando dice che un politico guarda alle elezioni, uno statista guarda alle nuove generazioni. Il Veneto del piccolo ma bello e del miracolo economico è ormai alle nostre spalle. La globalizzazione da una parte e la crisi economica dall'altra hanno fatto piazza pulita, no, di questo modello. La politica ora ci deve dire quale sarà il Veneto che ci attende. Con quale modello sostituiremo il miracolo veneto o il piccolo ma bello? Quali sogni, in altri termini, dobbiamo coltivare? Quali sfide dobbiamo pensare di vincere? Quali priorità dobbiamo porci e su quali basi dobbiamo cercare di ricostruire questa regione? Il futuro che ci attende è senza alcun dubbio più complesso di quello di qualche anno fa. Quindi qual è la rotta che dobbiamo impostare sul navigatore delle nostre vite? Sarà dunque l'occasione, parlando di futuro, di parlare, oltre che di sociale da una parte, senz'altro, e di economia, anche di altri grandi temi, come per esempio le infrastrutture, l'ambiente, l'istruzione e la sanità. Perché il futuro dei nostri giovani passa per tutti questi grandi temi. E quindi loro meritano di vivere in un Veneto sano, in un Veneto onesto, in un Veneto, ma soprattutto meritano di vivere in Veneto se lo desiderano. Bene, non vi presento i candidati, li conoscete già, o meglio che li presenti, forse qualcuno non li conosce. Vado in ordine alfabetico per cognome. Jacopo Berti, Movimento 5 Stelle, il primo qui vicino a me. Alessandra Moretti, Partito Democratico. Flavio Tosi, Lista Civica Tosi Presidente. Luca Zaia è stato contattato ma non ha dato la sua disponibilità di intervenire e credo che l'assessore Donazzan, che ringrazio per la sua presenza, sia qui così per portarci un saluto. Ovviamente non potrà restare per tutto il confronto per il semplice motivo che non è candidata alla presidenza della Regione Veneto. Per cui le chiedo di dirci qualcosa sul vostro operato, su quello che ha fatto, possibilmente brevemente, per poi lasciare lo spazio ai candidati di portare avanti le loro argomentazioni. Ringrazio le autorità in sala, in particolare Fabio Bui, vicepresidente della provincia, e tutti quanti. Passo la parola al giornalista Sbrissa, del caporedattore del Mattino. Vabbè, ringrazio, grazie della presenza, buonasera. E direi che i temi che ha illustrato la dottoressa Bussera sono da far tremare le vene ai polsi a chiunque, onestamente. Quindi inizierei, viste le premesse, proprio dall'assessore Donazzan, che è assessore al lavoro e alle politiche sociali del Veneto, che ci può illustrare quello che ha fatto la Giunta in questi ultimi anni per cercare di arginare il fenomeno della disoccupazione giovanile e di
come dire, introdurre al lavoro attraverso la formazione, attraverso Garanzia Giovani e altri progetti, quello che è stato fatto. Insomma, si sono fatte delle cose oggettivamente. Prego. Grazie anche di aver permesso di portare un saluto, anche se non sono il candidato alla presidenza, ma come ha detto bene la Presidente che ci ha introdotto, già lasciando una serie di spunti del tutto interessanti. Il Presidente Zaia non aveva potuto dare la propria disponibilità per la data prescelta e quindi però, dato il tema che è quello di cui mi sono occupata negli ultimi 10 anni, ho chiesto di poter venire a fare un breve intervento di apertura, anche perché ritengo che possa essere di stimolo al dibattito e anche a coloro, insomma, che si stanno misurando rispetto a delle cose che noi abbiamo già fatto. In qualche modo può servire per dire a che punto è il Veneto. Dicevo 10 anni perché riesco a partecipare di un osservatorio del tutto privilegiato. Quando sono diventata assessore al lavoro, all'istruzione e alla formazione, badate che questa è una delle poche regioni che tiene insieme l'istruzione, la formazione e il lavoro. In altre regioni, prendiamo l'Emilia Romagna o il Friuli Venezia Giulia, tengono l'istruzione con la cultura e la formazione con il lavoro. Qui si è voluto invece tenere insieme questa delega perché, come diceva la Presidente, quando noi parliamo di buona occupazione dobbiamo parlare e parliamo necessariamente di buona vita e di sviluppo di una progettualità che non può essere solo quella di un'aspettativa personale, ma quella anche di un sistema. E il sistema è quello di una regione che aveva e ha nel suo DNA, quindi anche quando trattiamo di che scenario per il futuro, manteniamo tra i punti di forza, quelli da difendere, un fortissimo tessuto imprenditoriale, una vocazione all'imprenditorialità e all'autoimprenditorialità, frutto di una cultura decisamente portata al lavoro, al sacrificio, alle dinamiche familiari, che poi sono quelle del nostro modello organizzativo e sociale, ma che tiene conto di una scuola che ha sempre dialogato con il mondo del lavoro. Dicevo 2005-2015, i primi anni non era un problema né interrogarsi su quale futuro per i giovani, eravamo proiettati verso il migliore dei mondi possibili, né tantomeno preoccuparci di quando chiudeva un'azienda qualcuno perdeva il lavoro. Oggi, mentre noi parliamo, ci sono 200.000 persone che cercano lavoro attivamente, sono 467.000 le persone iscritte nelle varie liste dei centri per l'impiego, delle liste dei servizi per il lavoro e sono stati cancellati 100.000 posti di lavoro. Cioè il saldo occupazionale è negativo per questa cifra dall'inizio della crisi 2008. L'emergenza giovani, perché è evidente che noi dobbiamo guardare in uno scenario di difficoltà che ha a che fare soprattutto con due tipologie di fragilità, quella dei padri di famiglia, io le chiamo così, padri e madri di famiglia, persone che si trovano a 50 anni a perdere il lavoro e si fa gran fatica, e quella dei giovani oggetto della discussione di oggi. E vado verso alcuni stimoli che lascio poi al confronto tra gli altri candidati, scusandomi anticipatamente se non potrò ascoltare, se non potrò partecipare di tutto il vostro momento di confronto tra voi. Primo, è un'emergenza, ma è anche una strategia quella per i giovani. Qualche anno fa il Veneto in maniera lungimirante, prima della crisi, quindi siamo nel 2006-2007, ci si interrogava già del fatto che vi fosse una attenzione particolare, anzi una tendenza ad andare verso la licealizzazione dei nostri studenti. Cioè si iscrivevano molto ai licei, necessariamente poi si proseguiva il percorso universitario, dall'altra però si andavano ad impoverire percorsi che erano parte di quel DNA imprenditoriale veneto che aveva dato grande forza alle nostre imprese, cioè l'istruzione tecnica e l'istruzione professionale. D'accordo con un dialogo sempre molto aperto con le associazioni di categoria, noi intervenimmo perché ci fosse invece un aggiornamento delle competenze nelle scuole e soprattutto un orientamento volto soprattutto ad andare a dare quelle aspettative verso l'istruzione tecnica che poi determinavano un migliore inserimento lavorativo. Abbiamo invertito la tendenza, segno che si può invertire la tendenza anche in dinamiche sociali molto, molto difficili da gestire, come per esempio quelle delle iscrizioni scolastiche. Secondo, che fa parte del DNA del Veneto, cosa che non c'è in altre regioni italiane, una grande attenzione alla formazione professionale. Qui i ragazzi dopo la scuola media hanno, rispetto alle proprie vocazioni, ai propri talenti, la possibilità di iscriversi a percorsi della formazione professionale. C'è una nota dolente in questo. Oggi abbiamo 20.000 ragazzi iscritti, ma paga tutto la regione del Veneto.
87 milioni di euro è il costo, 84 milioni di euro è il costo della formazione professionale, quasi tutto a carico della finanza regionale, e per una parte solo per il terzo anno utilizziamo e possiamo utilizzare i fondi comunitari. Questo per garantire la gratuità a quei ragazzi secondo il dettato costituzionale, perché non sarebbe ingiusto vedere uno di questi ragazzi iscritti alla formazione professionale e vedergli pagare anche la retta scolastica. Però questo ha un peso importante e garantisce però, ed è per questo che convintamente l'abbiamo sostenuta, questa scelta, significa garantire ai ragazzi, anche in costanza di difficoltà, di crisi, un inserimento lavorativo coerente. Questi ragazzi, dopo l'uscita, quindi quando a 16 anni conseguono la qualifica, nell'anno successivo hanno un posto di lavoro coerente. Ed anche nel momento della difficoltà economica e quindi anche difficoltà di assunzione, questi sono percorsi che sono fortemente legati al mondo del lavoro. Friuli, Venezia Giulia e Emilia Romagna non hanno questo tipo di percorsi. Perché insisto a parlare di queste due regioni e poi vado verso la conclusione? Perché noi dovremmo guardare anche a un modello costituzionale diverso e anche a un modello di riferimento territoriale diverso. Questa è l'area del nord-est, è del tutto simile. È facile per noi veneti fare un confronto e risultare vincenti rispetto alle regioni del sud. Pensiamo solo al dato della disoccupazione. Oggi in Veneto, all'ultimo quadrimestre 2014, il tasso di disoccupazione è il 7,5%. In Italia è il 14%. Facile perché la media porta a questi risultati. A me non piace guardare chi sta peggio e fare la prima della classe. Provo a dire che cosa succede in Emilia e in Friuli Venezia Giulia. Concludo. Signora, sono stata fuori tema? No, nel senso non perdiamo molto tempo, concludiamo, non facciamo battibecchi, dai. Queste due regioni che sono così simili a noi hanno un punto percentuale in più di disoccupazione, perché il buon modello di scuola-lavoro, di alternanza scuola-lavoro, dei 1000 tirocini che si fanno d'estate finanziati dalla Regione del Veneto ha portato a questo tipo di rapporto. Chiudo, c'è un documento che è uscito del Confindustria regionale che viene sottoposto poi alle considerazioni, alle valutazioni dei candidati. In quel documento c'è un passaggio importante, perché l'abbiamo condiviso con la Confindustria in questi anni, cioè quello di avere pensato anche a percorsi alternativi all'università. Il percorso universitario è molto forte, c'è un percorso altamente professionalizzante e tecnico che è quelli degli istituti tecnici superiori. Ecco, la risultanza di provare a dare buona occupazione ai nostri giovani è quello di fortemente con il mondo del lavoro, e il sistema veneto questo ha fatto e questo sta facendo. Ecco, credo che su questo noi ci si debba interrogare. Io lascio alle vostre considerazioni successive, vi ringrazio della cortesia. Grazie all'assessore, ti salutiamo. Grazie. Mi sposto, E Elena, il tuo cellulare. Va bene, cominciamo da lei allora. Quello che ha fatto la Regione più o meno lo sappiamo. Io personalmente, come dire, ho anch'io le mie idee, penso che con questo modello di sviluppo difficilmente... Si sente? Va bene. Oddio, scampo. Il modello di sviluppo secondo me è difficile riuscire a risolvere questi problemi, quindi mi chiedo se dobbiamo interrogarci su come e dove investire nei nostri settori, se c'è per esempio un tesoro culturale, artistico, eccetera, che a mio modo di vedere è abbastanza valorizzato. Però è una domanda che butto lì. A lei chiedo cosa farà quando sarà governatore, cercare di andare oltre quello che ha fatto l'assessore Donazzano. Si è sentito? Ottimo, grazie. Sì, intanto ringrazio anch'io per l'invito e per la possibilità di confrontarci tra candidati sul da farsi. Credo che da questo punto di vista, siccome parliamo di giovani, di occupazione e di sviluppo, penso che nel futuro prossimo si potranno trovare delle strategie comuni per individuare evidentemente i mezzi, gli strumenti migliori, no? Per affrontare un momento storico che non sarà più quello pre-crisi.
cioè il documento che ieri commentavamo con gli altri colleghi a Confindustria Verona, che ha presentato appunto Confindustria Veneto, è un documento che all'inizio gli industriali del Veneto chiedono una forte e netta discontinuità rispetto al passato, perché il periodo di crisi è come se avesse azzerato tutto quello che c'era, richiede una forte capacità di mettersi in discussione e operare per costruire prospettive nuove che partono però da bisogni diversi. Quindi il governatore cosa farà? Quali sono? Intanto dobbiamo riuscire ad agganciare la positività e gli effetti positivi che il governo sta producendo anche nella nostra regione. Penso all'occupazione e ai contratti a tempo indeterminato. Nel primo trimestre Veneto Lavoro, che è un'istituzione della regione, parla di 36.400 nuovi posti di lavoro. Bene, il nuovo governatore dovrà fare in modo che le aziende che assumono giovani con contratto a tempo indeterminato dovranno avere un ulteriore incentivo. Noi abbiamo proposto di erogare per un anno 500 euro al mese per l'azienda che assume a contratto a tempo indeterminato un giovane under 29. Abbiamo affermato il principio e l'intenzione di dire basta al tirocinio gratuito negli studi professionali. Ci sono tanti giovani laureati in economia, in legge, in architettura che devono trascorrere 18-24 mesi in uno studio professionale a 0 contratti, a 0 euro. Bene, quello studio professionale magari fatto da giovani professionisti che non potrebbero altrimenti assumere personale, quello studio professionale che assume con contratto quel giovane avrà garantito dalla regione per 2 anni il 50% del salario. E poi l'altro pilastro, sempre per quanto riguarda l'occupazione, sarà quello di prevedere forme di apprendistato per gli over 50, perché ognuno di noi ha nella propria famiglia un caso di una persona, donna o uomo, che ha perso il lavoro anche a 50 anni. En passant, questi 500 euro... Dove si trovano? Brava. Allora, noi abbiamo garantito dall'Europa per i prossimi 5 anni in fondi strutturali europei, del Fondo Sociale Europeo, del Fondo di Sviluppo e della PSR, Piano di Sviluppo Rurale, oltre 2 miliardi di euro per il Veneto, che riguarderanno appunto progetti sull'inclusione sociale, quindi il tema del lavoro, il tema dello sviluppo economico e il tema dell'agricoltura. Noi abbiamo una sfida, quella di utilizzare tutti questi fondi senza lasciare neanche un euro nel cassetto della Regione. Grazie. Sindaco? Spero di poterla chiamare così ancora. Ma quando sarà governatore cosa farà lei? Allora, intanto buongiorno. Ringrazio il CIF per aver favorito questa opportunità di confronto tra noi candidati. Allora, una parte, non ripeto quello che ha già detto Alessandra, sia rispetto agli effetti positivi del Job Act, perché parlando con gli imprenditori ti dicono che in effetti dei riflessi positivi sulla capacità di poter assumere ci sono stati. Ovvio che in Italia è difficile fare miracoli perché siamo un paese che dopo 8 anni pressoché ininterrotta abbiamo quasi 15 punti di PIL in meno, siamo tornati indietro a 10 anni fa e questo è purtroppo un unicum italiano perché gli altri, i competitor europei, diciamo quindi la Germania anziché la Francia, sono sostanzialmente quasi tornati, se non qualcuno al di sopra dei livelli pre-crisi. Quindi noi abbiamo un problema italiano che è tutto nostro, di eccessiva spesa pubblica, di eccessivo debito pubblico e quello carica le imprese perché poi evidentemente la spesa pubblica diventa tasse e quindi le imprese sono meno competitive, il sistema fiscale è eccessivamente pesante. E questo è uno dei problemi, se non il problema, perché in realtà per creare crescita, per creare posti di lavoro bisogna mettere le imprese in condizioni appunto di essere meno gravate dal cosiddetto cuneo fiscale, che è il carico non dovuto alle spese vere di produzione. Quindi come ricordava Sandra ci sono questi 6 miliardi in 6 anni diciamo, destinati in maniera specifica alla disoccupazione giovanile per i nostri territori insieme appunto alle misure per l'agricoltura e agli altri fondi strutturali. Altre leve sulle quali si può provare ad agire, parliamo quindi di Veneto, è
in maniera più puntuale Veneto Sviluppo è la finanziaria regionale, che ancora oggi possiede delle partecipazioni poco sensate, poco significative rispetto agli scopi di Veneto Sviluppo, perché Veneto Sviluppo dovrebbe generare sviluppo e quindi dovrebbe essere dedicata in maniera più stringente rispetto a quello che è la necessità delle imprese, quindi diciamo come assistenza vera alle imprese del territorio, e la Regione potrebbe utilizzare Veneto Sviluppo per accedere, anche qua si tratta appunto di possibilità per le imprese di avere minori costi, per accedere a finanziamenti, per esempio quelli della BEI, perché noi abbiamo un sistema bancario che ovviamente è un po' più debole per le note difficoltà di cui si parlava sopra rispetto ai sistemi di altri paesi europei, e la BEI ha la possibilità di accedere a fondi, a finanziamenti che hanno dei tassi particolarmente agevolati rispetto al sistema bancario nazionale. Altro a leva sulla quale, e anche qui è tutta una questione di rapporto con l'Europa, in Europa teoricamente da anni, poi in realtà in questo momento la cosa non è mai stata attuata, teoricamente da anni è possibile istituire zone franche. La zona franca è una zona dove evidentemente si dà un vantaggio fiscale a chi investe. Le zone franche le fanno i paesi in via di sviluppo, i cosiddetti BRICS, sono dei paesi che le usano sistematicamente, sono delle leve di crescita formidabile. In Europa questo non avviene perché l'Europa ha previsto formalmente la possibilità di istituire zone franche, ma poi ogni anno dice se ne parla l'anno prossimo. Ci sono stati altri paesi che di fatto hanno beneficiato. Infatti per quello sto dicendo bisogna incidere su questo, perché in Italia questo non è mai stato fatto e in un paese in grave crisi come l'Italia evidentemente sarebbe sicuramente una leva. Ma sarebbe una zona franca nazionale o solo Veneto? Perché la vedo dura, allora, che la diano al Veneto. Noi parliamo da candidati governatori e quindi parliamo per il nostro territorio. Poi è chiaro che deve essere il governo a rapportarsi con l'Europa da questo punto di vista. Altra questione, quella di alcune leve specifiche, il turismo. Noi siamo la prima regione turistica d'Italia e su questo la regione deve fare un qualcosa di più, perché se sono dati che sono usciti anche nei giorni scorsi, per quanto riguarda ormai il turismo sapete bene che molte delle prenotazioni, delle informazioni si prendono in rete, uno prima di decidere dove andare va in rete. Se il sito della Regione Veneto, che è la prima, ripeto, regione turistica d'Italia, ha un numero di accessi che è un settimo di quello del Trentino Alto Adige, vuol dire che forse abbiamo un sito che dovrebbe essere costruito diversamente. Ma l'avevano registrato in Africa da qualche parte. Ultima puntualizzazione rispetto a quello che diceva l'assessore Donazan. La Regione del Veneto è meritoria rispetto agli istituti di formazione, cioè nel senso l'azione che porta avanti dovrebbe essere un po' più meritoria nei pagamenti, perché gli istituti di formazione professionale sono di 18 mesi che attendono i pagamenti da parte della Regione e questo li mette in difficoltà pesantissime rispetto al pagamento degli stipendi. Grazie Sindaco Tosi. Passiamo al signor Berti. Allora, inutile dire che da lei mi aspetto, come dire, qualcosa di molto innovativo su questa domanda. Sono qua apposta. Prego, quindi voi cosa proponete di estremamente innovativo? Ma prima di tutto io parto da una frase che ho sentito dire prima che mi ha fatto accendere una scintilla, che giustamente nell'introduzione si diceva: ma cosa succede a quelli che restano? Ecco, grazie. Ecco, e combattono. E questo è quello che fanno. Combattono perché cercare lavoro purtroppo non basta più. Non basta più. E se oggi io sono seduto, ho la fortuna di essere seduto qua in questo palco, in questo momento, e avere la fortuna di poter parlare a voi, è perché non basta più cercare il lavoro. Bisogna crearselo, bisogna andare oltre e bisogna combattere. Bisogna combattere per rimanere sul territorio. Bisogna cambiare questa politica, bisogna cambiare le persone che fanno questa politica, perché se le persone che ci sono in questo momento che fanno la politica, i partiti che oggi fanno la politica, se fossero bravi, io oggi in questo momento probabilmente sarei a qualche centinaio di metri da qua a bermi un ottimo spritz e sarei a decidere chi di questi signori è il più bravo a governare il Veneto. E invece purtroppo, o per fortuna, sono qui. Sono qui che appunto quindi da governatore cerco di dare delle risposte concrete. Le risposte concrete per chi cerca di fare impresa, come sto cercando di fare io sul territorio, sono due le cose. Uno ha bisogno di infrastrutture e di soldi.
Queste sono le due cose, una linea di accesso al credito e le infrastrutture per poter fare soldi. Noi ovviamente ci stiamo già muovendo, parlo delle cose che facciamo. Nei comuni abbiamo per esempio il comune di Mira, che è un comune gestito, amministrato a 5 Stelle, sono strutture di coworking. Cosa vuol dire? Sono delle strutture date gratuitamente in uso a tutti i ragazzi che vogliono iniziare un'attività lavorativa. I famosi spazi vuoti del comune. Bene, allora il comune va a reinvestire e dice ai ragazzi venite qui a lavorare, noi vi mettiamo la connessione internet e vi diamo la possibilità di poter lavorare. Però poi io ho messo l'idea, il comune, o quindi la regione in questo caso, ti darà la struttura, però poi mancano i soldi. Perché uno dice, ok, ma come inizio io? Le banche non mi danno accesso al credito. Mister nessuno, magari nessuno può mettere una firma, accedere ai crediti, ai fondi rotativi di Veneto Sviluppo, sappiamo che ci vuole una laurea praticamente in ingegneria nucleare per riuscire solamente a decifrare sono i moduli. E allora in maniera spiccia uno cosa fa? Noi abbiamo dato una soluzione. Noi col taglio degli stipendi dei parlamentari nostri abbiamo messo da parte un tesoretto di 11 milioni di euro e questo è il microcredito, lo abbiamo chiamato microcredito 5 Stelle, sono 25.000 euro per ogni imprenditore, per ogni ragazzo che voglia iniziare un'attività. Qua in Veneto lo vogliamo far diventare una misura stabile. Una misura stabile, un fondo rotativo, come si chiama in gergo tecnico, un fondo rotativo di 13 milioni di euro all'anno, in totale sono 65 milioni di euro in 5 anni, che daranno la possibilità a 2.600 nuove imprese di partire in Veneto, circa un'impresa e mezza al giorno. Mi faccio la domanda e mi do la risposta? Tipo Marzullo. Dove li andate a prendere questi soldi? Semplice, dall'abolizione dei privilegi. Aboliamo i vitalizi, aboliamo tutti quei privilegi che non esistono in qualsiasi azienda normale. Andiamo a far tornare la politica una cosa normale. Facciamo tornare queste persone sulla terra e con i soldi che risparmiamo, 13 milioni di euro ogni anno, diamo la possibilità a 2.600 ragazzi di aprire un'azienda e di rimanere qua in Veneto. D'accordo, però mi pare un po' pochino per i 200.000 e gli altri 460.000 iscritti al collocamento, francamente. A me sembra una cosa estremamente concreta, già fattiva, dove chiunque può già iniziare ed accedere. È un fondo che già esiste. Non salverà la regione, certo che no, però io qui sto cercando di portare proposte concrete. Dall'altra parte vedo slide, vedo diapositive, vedo proposte e promesse. Quindi da una parte cerchiamo di essere concreti e di dare soldi fisicamente in mano alle persone. Non è la soluzione? Certo che no, tutto è perfettibile. Ci troveremo all'interno di un consiglio, discuteremo assieme qual è la migliore delle soluzioni, ma intanto questo è un punto di partenza, è una speranza per poter rimanere sul territorio. Va bene, grazie. Come dire, io ovviamente la penso diversamente, ma non in genere su questo tema, mi pare un po' insufficiente. Parto da un dato diverso che è comunque in tema, è questo. Abbiamo 1 milione, mi pare, di over 65 anni qui in Veneto, no? Non si sente? Dicevo che abbiamo 1 milione di over 65 in Veneto e abbiamo delle famiglie che credo siano composte da 2,3 persone, i nuclei familiari nostri. La conseguenza è che sostanzialmente non ci sono i giovani. Uno potrebbe dire il problema non esiste, non ci sono. In realtà non è proprio così, ma insomma, in ogni caso noi siamo di fronte a una società che è invecchiata da morire, che ha una crescita credo sotto zero e che non mi pare si ponga il problema di come andare oltre questa fase, che è la fase, come dire, è anche esistenziale, non è solo una fase assistenziale o una fase legata, come dire, alla contingenza. Non cambia. Se abbiamo dei giovani è perché, per fortuna, dirà qualcuno, per disgrazia dirà qualcun altro, ci sono tanti ragazzi che arrivano dall'Africa con i allora forse qualche giovane in più ci sarà in questo disgraziato paese. Allora chiedo a Flavio Tosi, comincio da lui, di fronte a questa fotografia che secondo me è tragica e rischia di essere irreversibile, cos'è che può fare la Regione e cosa farà la Regione per cercare che ci siano più giovani e, come dire, gli anziani siano assistiti a dovere? Cerchiamo magari di stringere un po' di più sulle risposte, scusate anche se la domanda è stata lunga. Ma allora, questo è uno chiaramente dei grandi temi che riguardano la Regione, riguardano le comunità locali, il Paese, diciamo, sono temi
che in Italia sono stati sostanzialmente trascurati dalla programmazione del legislatore nazionale. Il fatto di favorire la famiglia e quindi di ragionare sul medio termine. È stata citata prima la differenza tra il politico e lo statista. Il politico guarda domani mattina, lo statista guarda a lungo termine, e quindi ragionava come si dovrebbe ragionare, pensando che poi gli investimenti fatti oggi ti ritornano in prospettiva, si investire di più sugli aiuti familiari, perché basta guardare il livello di tassazione medio fra i paesi europei. Verissimo che l'Italia è uno fra i paesi con la tassazione complessiva più alta. Vero che ci sono dei paesi che hanno una tassazione comparabile con quella italiana, in particolare i paesi del nord Europa, che però danno dei servizi, delle risposte alla famiglia in misura tale che uno paga, è vero, più tasse, ma una gran quantità di servizi, in particolare dedicati alla famiglia, ai giovani, alla crescita, alla natalità, che fanno sì che uno paga le tasse, ma in cambio riceve appunto Molto più basso però, Sì, no, ma al di là di quello, la pressione fiscale, ovvero sia quanto tu paghi per avere in cambio qualcosa dallo Stato, è in qualche caso anche di un pelo superiore, ma normalmente paragonabile alla nostra. Però in cambio, in quel caso appunto, lo Stato riesce a dare degli aiuti alla natalità, alla genitorialità, in termini di servizi sociali sicuramente superiori. Una cosa che si potrebbe fare per quella che è la parte fiscale di competenza regionale, perché poi sappiamo che la gran parte di queste competenze stanno in capo allo Stato centrale, sarebbe quello di cominciare a tarare i servizi e anche appunto le risposte in termini di assistenza sul cosiddetto quoziente familiare, cosa che non è mai stata, ripeto, neanche a livello nazionale purtroppo, mai presa adeguatamente in considerazione, ovvero sia le famiglie numerose devono essere aiutate e trattate diversamente dalle famiglie che non sono numerose, perché appunto questo è un aiuto concreto rispetto alla genitorialità. Per quanto riguarda... anche se sono famiglie non indigene, diciamo così. Guardi, io sono un sindaco di una città dove il 15% dei residenti non sono nati in Italia, si trovano bene nella mia città, hanno gli stessi diritti, gli stessi doveri dei cittadini veronesi nati in Italia, e tutti cercano di concorrere al benessere della comunità. Quindi sono distinzioni che quando si parla di servizi sociali non hanno senso, perché Bene. sono veramente distinzioni che appunto sono ideologiche, ma non trovano secondo me un riscontro in quello che deve essere l'azione del pubblico amministratore. Riesco a perdere filo, questione legata alla famiglia che è stata citata, quella degli anziani. Allora, considerando che le risorse sono risorse date ad oggi, e forse anche diminuiranno perché purtroppo gli anni a venire saranno non necessariamente significativamente migliori di questo a livello di conti. Bisogna sperare che insomma ci sia una discreta tenuta, però oggi c'è una contingenza più favorevole legata all'euro più basso, al costo del petrolio più basso, allo spread. Ci sono dei dati diciamo, che valgono qualche miliardo all'anno, però diciamo, la situazione dei conti in Italia non è una situazione semplice, quindi bisogna ragionare che sui prossimi anni le risorse saranno grosso modo quelle che ci sono a disposizione. Quindi partendo da questo dato, perché poi non è che puoi promettere tutto a tutti, devi vedere quello che hai e come lo puoi spendere. Sicuramente io ho la fortuna di essere stato assessore alla sanità della Regione Veneto. Una leva sulla quale bisogna spingere di più, proprio perché è cambiata la società è più anziana, perché ci sono più anziani soli e c'è meno rete familiare di una volta, è quello di cercare di aiutare gli anziani a stare il più possibile legati alla loro famiglia e al domicilio, anche perché la qualità della vita evidentemente è tutt'altra quando stai vicino alla tua famiglia, e questo lo puoi fare dando maggiori sussidi. Uno dice: ma dove li trovi le risorse? Siccome il costo per la comunità di una persona ricoverata in una struttura è enormemente superiore a quello che comunque tu potresti utilizzare come aiuto alla famiglia per mantenere l'anziano in famiglia o presso il suo domicilio, questa è una politica sulla quale spingere, perché se non ci fosse stato l'arrivo delle cosiddette badanti, il sistema delle case di riposo in Veneto sarebbe collassato, perché non avrebbe più avuto né i numeri né le risorse per stare in piedi. L'arrivo delle cosiddette badanti ha salvato, diciamo, una rete di assistenza sociale che altrimenti rischiava di non tenere. Allora, siccome la direzione deve essere quella,
va spinto di più in questo senso, perché ripeto, hai un risparmio complessivo e un aiuto reale alle famiglie a mantenere l'anziano al domicilio. Sempre più verso una deospedalizzazione spinta, cioè a ridurre sempre di più, e questo è un parametro europeo, il numero di posti letto per acuti negli ospedali. Ma poi ci arriviamo agli ospedali. Sì, ma parlo di sociale, nel senso che nel momento in cui fai in modo che la persona, in particolare quella anziana, che è quella che si rivolge di più a questo tipo di strutture, stia il meno possibile nella struttura ospedaliera quando momenti di criticità, tu devi riconvertire i risparmi che ti provengono dalla riduzione dei posti letto per acuti in strutture territoriali, in servizi territoriali che vanno nella direzione di prima, perché la persona anziana ha o la famiglia o l'assistenza familiare, domiciliare, o il ricovero in casa di cura, casa di riposo, scusate, ma ci servono altre strutture intermedie sui quali bisogna investire ulteriormente, che possono essere gli ospedali di comunità o comunque delle situazioni dove la persona anziana in difficoltà non viene necessariamente ad avere un ricovero ospedaliero, ma un servizio di assistenza legato, per questo vanno affiancate alle case di riposo, perché se tu le affianchi alle case di riposo puoi utilizzare il personale già presente, l'assistenza medica già presente, e quindi hai dei costi, delle economie di scala rispetto a questo tipo di prospettiva, e quindi vai a reinvestire sul sociale, sul territorio, quello che riesci a risparmiare sulla medicina per acuti. Quindi per questo ho fatto questo ragionamento, perché così riesci a utilizzare delle risorse a parità di bilancio. Va bene, grazie. Berti, il tema è, come dire, è difficile, è faticoso, come dire, però lei riesce a convincermi su come riusciamo a ribaltare questo rapporto anziani-giovani? Non ho capito bene la domanda, devo essere sincero. Torno al discorso di prima. Abbiamo una massa enorme di anziani che ci comporteranno di costi che ha affrontato Ottosi adesso, ma abbiamo, come dire, sempre meno, cioè facciamo sempre meno figli. D'altra parte, con l'incertezza che c'è, uno dice: come faccio a fare figli? Allora, cosa possiamo fare per incentivare, come dire, un popolo che non fa più figli? È un popolo che non merita di vivere, sostanzialmente, per dirla tutta. Allora, vogliamo tornare a vedere come facciamo a dare continuità a questo popolo? Questo che chiedo. Lo so che è una domanda difficile, ma insomma... Ma no, al di là di una domanda difficile, è una domanda molto, molto vaga, molto generica. Benissimo, però è una realtà, è andato di fatto. Sì, certo, possiamo parlare di come trattenere le persone sul territorio, di come dare un motivo appunto per rimanere ai ragazzi sul territorio. Il problema dell'emigrazione l'abbiamo visto, è stato presentato all'inizio, questo è il problema più grande, è un problema che oltre ad essere un problema sociale, perché sappiamo che porta via ragazzi che poi dovevano stare sul territorio per andare... Cioè, faccio un esempio, mi scusi se interrompo, faccio un esempio. Una persona che guadagna 800 euro al mese perché fa un lavoro magari precario, la vedo dura che riesca a fare un figlio, intendo dire, se non ci sono le strutture che poi accolgano questi figli e magari non costano, che ne so, 1.000 euro al mese per accogliere un bambino al nido, allora, o 500. Ci vogliono i soldi, vanno recuperati dalle tasse, giusto? Benissimo, allora se c'è bisogno delle tasse, c'è bisogno di qualcuno che produca del reddito sul territorio per riuscire a rimpinguare le casse, e oltretutto farebbe anche bene che non ci fosse nessuno che rubasse questi soldi dalle casse dello Stato, perché purtroppo sappiamo che è il problema numero uno nella regione Veneto in questo momento, lo dice il Presidente della Corte d'Appello di Venezia. Quindi il problema parte, diciamo, dalla fonte, non da chi è già in pensione, perché ovviamente usufruisce dei servizi del sociale. Quindi noi sappiamo che dal punto di vista sociale, per dare una mano, e qui parlo a livello nazionale, come è stato detto prima, noi stiamo combattendo in lungo e in largo per il reddito di cittadinanza, chiamato un reddito di dignità infatti da noi, per dare la possibilità a tutti di vivere al di sopra della soglia mediana di povertà. E questa è una possibilità per dare la possibilità oltretutto di essere reintegrati nel mondo del lavoro. Infatti prevede una formazione lavorativa, un percorso di 3 anni che deve portare per chiunque abbia la possibilità abbia perso magari il lavoro, di poter rientrare all'interno del mondo lavorativo. Dall'altra parte, ripeto, se vogliamo metterla in un contrasto... No, è una risposta a quello del reddito di cittadinanza, era qua che
volevo arrivare sostanzialmente. Okay. Anche qua ovviamente bisogna trovare le risorse. Le risorse sono già state trovate, infatti la Ragioneria di Stato ha, come si dice in gergo tecnico, bollinato le risorse economiche, quindi è stato dimostrato che queste sono ottenibili attraverso l'abolizione e quantomeno la rimodulazione delle cosiddette pensioni d'oro e recuperando i soldi dal gioco d'azzardo. Quindi la Ragioneria di Stato, non certo il Movimento 5 Stelle, ha già... Vedo qualcuno che scuote la testa, che si vede che lavora alla Ragioneria di Stato. I numeri li ha guardati la Ragioneria di Stato, non Berti, quindi non li ho capiti, mi dispiace. Vabbè, non facciamo... No, non è previsto il dibattito. Mi dispiace perché... vedo fra di voi, vedo che voi non vi stimolate, ci pensa il pubblico a stimolarvi, no. Evidentemente. Quindi le risorse ci sono, quindi al di là delle chiacchiere, le cose sono state dimostrate coi numeri e con i fatti da persone messe lì e pagate per appunto accertare questo. Noi le proposte le diamo, le proposte ci sono ferme lì, basta votarle in Parlamento, niente di più, niente di meno. Se poi vogliamo vederla appunto dal punto di vista veneto, noi oltretutto ci stiamo facendo un danno economico con l'emigrazione, certo. Perché parliamo di persone che alla formazione costano circa da un minimo di 250.000 fino a 500.000 euro per ogni ragazzo che prende e va all'estero, nel momento in cui dovrebbe entrare nel mondo del lavoro, quindi iniziare a ridare indietro, la mettiamo così, da un punto di vista prettamente economico, costi e ricavi, quei 500.000 euro che è, adesso uso una brutta parola, costato alla società, entra nel mondo del lavoro, inizia con le tasse, quindi a ridare indietro. Nel momento in cui io ho creato immigrazione, oltre ad aver creato un danno sociale, il capitale umano, l'abbiamo detto fino adesso, io ho creato anche un danno economico che si va a ripercuotere nelle generazioni più in là con gli anni. Quindi ci rendiamo conto che non bisogna guardare il dito, dobbiamo guardare la luna. Il problema è molto più lontano, non è il problema questo. Se riusciamo a entrare in quest'ottica, vediamo il Veneto del 2020. Se invece rimaniamo nell'ottica del problema oggi per il domani, senza ombra di dubbio, probabilmente a domani ci arriviamo, ma al 2020, al 2025, io devo pensare per una politica che vada oltre anche i 5 anni. Io oggi ho 31 anni, ma come sarà il Veneto quando ne avrò 41? E quando ne avrò 51? Sarò ancora in Veneto? Allora questo è il motivo per cui sono qua oggi, per dare una prospettiva nel medio e nel lungo termine, non solo per... Va bene, grazie. Vediamo la prospettiva che ci dà l'Avvocato Moretti. Sì. Allora, io tornerei sul tema che lei ha posto, analizzando il fatto che l'assenza di una visione e di una programmazione per il Veneto ha impedito alla classe politica attuale di prevedere che oggi, come lei ha ben ricordato, un Veneto su 5 ha più di 65 anni. Quindi abbiamo un invecchiamento della popolazione che richiede ovviamente degli sforzi e dei servizi molto diversi rispetto a quelli che c'erano prima. Allora, Flavio ha toccato il tema della sanità. Secondo me sanità e sociale li dobbiamo guardare, diciamo, in un contesto unitario, visto che si tratta di servizi alla persona, servizi alle persone, e io penso che da questo punto di vista il cambiamento della società e delle istanze richieda necessariamente anche una riforma profonda della sanità veneta, che parta anche dalla sostenibilità del sistema, perché oggi uno dei temi che le famiglie riscontrano ogni giorno è quello, per esempio, delle lunghe liste d'attesa. Ognuno di noi si sarà confrontato con un centro unico di prenotazione. Per una mammografia il tempo medio è di 12-14 mesi. Però se ho 200 euro, il giorno dopo nello stesso ospedale con lo stesso medico, io la visita la ottengo. Allora, quando noi abbiamo proposto la riforma e la riorganizzazione delle USL, prevedendo una riduzione delle USL da 21 a 8, prevediamo anche di ottenere quel risparmio annuale che ci consentirà, come diceva Tosi prima, di implementare quelli che sono i servizi di prossimità alla popolazione, perché oggi la malattia acuta richiede di andare all'ospedale. Poi però ci sono le cronicità, l'Alzheimer, il Parkinson, le istanze di riabilitazione. Un anziano che viene, diciamo così, curato all'anca, dopo 2 giorni per il taglio ai posti letto viene dimesso. Lei mi ha rubato la domanda successiva, non importa, io sono buono. Sì. 21-8, cioè 7 province più?
più una perché ci sono delle aree del Veneto che sono particolarmente difficili, penso per esempio alle zone montane, che richiedono probabilmente un'organizzazione diversa. E bisogna aver coraggio. Quindi integrando anche l'azienda ospedaliera di Padova e l'azienda speciale di Verona. Una riorganizzazione che partirà non, diciamo, da una decisione discrezionale della politica, ma che partirà da un processo profondo di condivisione con gli operatori sanitari, con i medici, con i dirigenti, per fare in modo che questa riforma sanitaria venga copianificata e coprogettata dal basso. E quanti soldi si risparmierebbero secondo lei? Circa 50 milioni di euro l'anno, che noi riverseremo sul territorio costituendo 330 gruppi di medicina integrata, uno ogni 15.000 abitanti. Vabbè, grazie. Lei come la vede, Berti, questa soluzione morettiana? Penso che la riduzione delle URSS sia un'ottima cosa, e quindi le buone idee non hanno colore politico, e sono ben lieto di sentire cose del genere, fa solo che piacere. Cioè non esiste in alcun modo la possibilità di poter andare incontro a una cosa del genere. Il buon senso non appartiene a nessuno, e questo la ritengo una cosa di buon senso. Quindi, se stava cercando un'obiezione da parte mia... No, ci mancherebbe, io sono contento, l'obiezione la troverete sicuramente da parte dei dipendenti, dei sindacati e dei cittadini, peraltro. Voglio vedere toccare un ospedale. Prego? No, voglio vedere poi a chiudere un ospedale, non è facile, ma poi... No. Sì, ho capito. Jacopo, le USL ovviamente non sono gli ospedali, sono i carrozzoni, sono gli apparati burocratici, sono direttori generali. Nessuno ha mai parlato di ospedali, infatti noi spesso parliamo di ridurre i dirigenti per riuscire a aumentare i posti letto. Anche 75 ospedali in una regione sono tantini da mantenere, dico. Allora, è un modello. Il modello in questo momento della Regione Veneto, dal punto di vista sanitario, è un modello che ha introdotto, lo sappiamo, lo strumento del project financing, e comunque ha introdotto il concetto della possibilità di creare un guadagno al privato all'interno del pubblico, giusto? Sì. Bene. Sono troppe poche? Io non lo so, ma io so che la sanità in questo momento deve essere, anzi non in questo momento, nel futuro, deve essere un servizio al cittadino. Non deve essere una fonte di guadagno per il privato che viene e cerca di far quadrare i conti e quindi di guadagnare alla fine su quello che sono i ricavi a fine anno di un ospedale. Essendo un servizio ed essendo per l'appunto una tassazione tra le più alte in Europa, questo deve essere funzionale alla richiesta del territorio, non a un conto economico. Allora, 75 sono troppe? Bisogna sentire prima di tutto le persone che vivono nel territorio. Abbiamo parlato di aree montane, abbiamo parlato, penso alla zona del Veneziano, penso dove si è parlato dell'ospedale unico del Porto Gruarese, ma le persone sono insorte. Perché? Perché sono gli abitanti che vivono nel territorio e che cercano un servizio che sia vicino alla persona. Risultato, la Regione ha dovuto fare marcia indietro. Allora, cos'è la sanità? La sanità è un modello economico che crea business o è un servizio per il cittadino che viene per l'appunto pagato in maniera importante dal bilancio? Sappiamo che è un servizio che costa un sacco di soldi e ma se costa un sacco del bilancio ma se costa regionale. un sacco di soldi, cioè, non è che dobbiamo porci un limite al fatto che costi tanto poco. Se una cosa funziona bene e si merita i soldi ed è un servizio, ripeto, vicino al cittadino e capillare, che dia la sicurezza a uno, perché la sicurezza è anche stare bene a casa propria, sapendo che io nell'arco di 10 minuti posso essere curato e ricoverato senza problemi, anche se vivo ad Agordo, anche se vivo in cima al Pomelico. Questo è fondamentale, perché non si può parlare solo... Noi qua a Padova, grazie mille, inciampo, entro in ospedale. Sì, magari non è proprio un ospedale, come dire, funzionale al massimo in questo momento, forse meriterebbe... Perfetto, ma stiamo parlando, è facile parlare con un ospedale a 100 metri, perché stiamo parlando del Veneto oggi, giusto? Non stiamo parlando solo di Padova. Certo. Iniziamo a pensare alle parti del Polesine allora. Iniziamo allora per dire, perfetto, quello che è successo nella parte del Delta, o io parlo della parte del Delta del Po, sono andati a proporre per esempio di chiudere degli ospedali, però si va al di fuori di quelli che sono i tempi di percorrenza che devono essere per legge. Vabbè, come abbiamo capito come la pensa. Allora io vorrei rivolgere la stessa domanda a quello che è stato indicato come il vero assessore alla sanità. So che lei dirà che non è vero. Al vero assessore alla sanità del Veneto,
negli ultimi 10 anni, è una battuta. Però insomma, lei come la vede? Cosa? Perché perché siccome si è parlato di tutto e di più, di cosa in particolare? Come vede la riduzione delle USL e, come dire, la compatibilità dei costi della sanità in Veneto rispetto a quelli che sono i trasferimenti dello Stato, che sono 8 miliardi e 4, mi pare. Sì, 8 miliardi e mezzo circa. Su 11 circa. 8 miliardi e mezzo. Allora, per quanto riguarda la riorganizzazione dei servizi non strettamente sanitari, perché poi secondo me è su quello che bisogna agire, ovvero sia il cittadino vede giustamente quello che è il servizio sociosanitario che gli viene erogato, quindi l'assistenza in senso stretto. Poi c'è tutta la parte che potremmo definire di back office, che è la parte di logistica, di organizzazione, di uffici, di burocrazia, che sta dietro, ed è su quella che bisogna provare ad incidere per avere dei risparmi in maniera tale da poter utilizzare al meglio quegli 8 miliardi e mezzo di euro per utilizzarli in senso stretto per la sanità e il sociale. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che, per esempio, sulla distribuzione del farmaco, oggi, a parte qualche raro esempio, è gestita USL per USL in maniera autonoma, in maniera anche estremamente diversificata, talvolta con personale proprio, talvolta in outsourcing. Il farmaco comprato dall'ospedale viene pagato la metà di quello che viene pagato in farmacia, perché questo prevede la normativa. Allora, potenziare la distribuzione diretta del farmaco da parte delle USL e degli ospedali, organizzando meglio la distribuzione di questo servizio, consente delle economie di scala importanti per il sistema sanitario nel suo complesso. Riorganizzare le USL prima di tutto mettendo assieme le strutture burocratiche, uffici personale, uffici tecnici, che oggi sono duplicati sostanzialmente su tutte le USL, dà la possibilità il privato farebbe così, cioè un privato che si trova una serie di aziende duplicate, mantiene la produzione, che appunto è il servizio sanitario in questo caso evidentemente, e cerca di accorpare la parte uffici burocrazia, perché è quella la parte di servizio sulla quale puoi incidere. Sulla riduzione del numero delle USL, quindi, prioritariamente va fatta una riorganizzazione di quello che sta sotto, perché ti consente dei vantaggi economici molto più importanti e più di lungo periodo. Va comunque fatta una riduzione delle USL, perché basta applicare, cosa che non è stata fatta, il piano sociosanitario della Regione Veneto, che prevedeva una taratura minima ottimale delle USL a 250-300 mila abitanti, e quindi vuol dire che in Veneto viaggi sulle 14, diciamo, grosso modo, se applichi quel parametro, anche meno, diciamo, da lì in giù. In realtà non è stato fatto, quindi basterebbe applicare il piano sociosanitario così come è stato approvato e si andrebbe in riduzione del numero delle USL, con la conseguenza che hai meno direttori generali, meno direzioni strategiche, meno uffici al servizio delle direzioni strategiche e quant'altro. Il suo numero ideale per qual quanto, è? Il suo numero ideale qual è? Il numero ideale adesso, come diceva Alessandra, e non lo dico perché, diciamo perché mi viene comodo, ma perché è vero, il numero ideale lo trovi confrontandoti con i territori e sostanzialmente potrebbe essere, intanto, le province che hanno 3 o più USL dovrebbero arrivare ragionevolmente a non più di 2, che vuol dire 1/2 ragionevolmente, e questo fra l'altro è in linea con il piano sociosanitario della Regione Veneto. La provincia montana di Belluno va tutelata, come ricordava Alessandra, perché è un modello particolare, quindi va tutelato per esigenze specificità territoriali. Bisogna continuare ad agire sulla riconversione di alcuni piccoli ospedali, che ospedali più non sono. Io quando ero assessore alla sanità chiusi il cosiddetto ospedale di Caprino, andai sul territorio insieme ai medici a spiegare ai cittadini che non aveva senso che mantenessero una cosa che ci aveva scritto ospedale più non era, perché aveva 2 reparti e il pronto soccorso, e quindi era un presidio pericoloso se uno voleva avere delle cure adeguate. Tu devi garantire l'emergenza, urgenza su tutto il territorio in tempi ragionevolmente brevi, che possono essere coperti con l'ambulanza, con l'automedico, con il soccorso, in base appunto a quelle che sono le attività di programmazione. Una precisazione, visto che si è parlato di project financing. Il project financing non è che sia lo strumento del demonio,
Il project financing, se è utilizzato correttamente vuol dire che viene remunerato in maniera corretta il capitale privato investito. In Veneto, è vero, in alcuni casi ci sono stati dei project financing assolutamente sbilanciati, dove chi ha investito verrà remunerato più e più volte rispetto a quello che ha investito. Appunto. Ci sono alcuni casi clamorosi. Tipo Mestre? Uno a caso, così. Diciamo pure che mi viene in mente la stessa cosa. Quindi ci sono alcuni casi dove sono stati portati avanti delle iniziative costosissime per l'apparato pubblico, però il project financing perché nasce? Il project financing nasce perché siccome c'è il patto di stabilità, allora la struttura pubblica, l'ente pubblico non potrebbe realizzare quel medesimo ospedale perché non ha la capacità di indebitamento all'interno dei parametri del patto di stabilità. Quindi anche i due Se policlinici... invece tu utilizzi il project, vai fuori dai vincoli del patto di stabilità perché l'investimento lo fa il privato e tu lo remuneri sui servizi di anno in anno e quindi lo realizzi, nasce lì la logica del project, altrimenti se ci fosse la possibilità di indebitarsi per l'ente pubblico tanto quanto fa il privato lo faresti tu direttamente. Fatto, certo. Ripeto, il punto è la taratura corretta. Ci sono alcuni esempi virtuosi di ospedali che sono stati costruiti in project e che hanno un costo rispetto alla remunerazione del capitale investito corretto, ce ne sono alcuni dove sono stati fatti degli investimenti che non stanno né in cielo né in terra. Ecco, domanda, anche i due policlinici, voi tre, inserireste nelle USL? Parlo di policlinici universitari di Padova e di Verona. Allora, io direi che il modello veneto, che è diverso dal modello lombardo, diverso da quello emiliano-romagnolo e dagli altri, il modello veneto con le due aziende ospedaliere, quella di Verona integrata con l'università, quella di Padova non ancora, è un modello equilibrato da questo punto di vista, perché c'è un numero di università che è ragionevole, 2 università di medicina su un territorio da 5 milioni di abitanti. Quello che manca è che mentre a Verona si è programmato, scelto, deciso di intervenire, si è intervenuti e oggi Verona ha un ospedale d'eccellenza con strutture alla piastra chirurgica più moderna e più grande d'Europa, a Padova si è lasciata trascorrere un'intera legislatura senza decidere né se intervenire sul vecchio né se fare il nuovo e dove farlo, e questo è grave perché evidentemente la sanità veneta si tiene su 2 gambe. Grazie. Sì, anche qua volevo arrivare. Cosa propone lei? No, parto dalla Moretti adesso e poi concludo con lei. Cosa pensa, come pensa si possa risolvere il problema dell'ospedale di Padova? Siamo a Padova, capisco che è un tema che riguarda Padova, ma darei una risposta su questo che mi pare il problema dei problemi da qui a non so quanto tempo. Beh, io credo che chiunque sarà il presidente della regione avrà il compito di sedersi intorno a un tavolo insieme al sindaco della città e condividere con lui e non solo con lui, perché credo che una delle colpe, tra virgolette, poi ovviamente ognuno ha la sua responsabilità quando fa politica, dell'attuale giunta e maggioranza sia sempre stata quella di accentrare tutto il potere nelle mani, diciamo, di un direttore senza coinvolgere chi poi negli ospedali opera concretamente, no? Allora noi, secondo me, dobbiamo ribaltare il paradigma e forse anche il metodo, e quindi questo varrà anche per l'ospedale di Padova, per cui bisognerà, secondo me, senza dover buttare via tutto quello che si è fatto per questioni ideologiche o per antipatie, mi sembra insomma che la lotta tra Zaia, Bitonci e chi Zannato, insomma, l'opposizione sia una battaglia, ripeto, più di fazione che si gioca sulla pelle dei cittadini. Ok, ma Bitonci, lo sappiamo, anche se ha indicato l'area di Padova Est, in realtà lui vorrebbe mantenere l'attuale collocazione, questa è la verità, almeno così insomma dice anche in privato. Lei pensa sia possibile? Ma io credo che debba essere doveroso iniziare a parlare concretamente, ma poi decidere, perché quello che io imputo a questa amministrazione è che qui si parla da anni e anni e anni dell'ospedale di Padova e di fatto siamo arrivati che non si sa ancora dove, come, con 0 risorse peraltro. Quindi il compito di chi governerà la regione sarà quello in tempi brevi di trovare una soluzione, sia quella o quell'altra l'area, ma insomma bisognerà poi decidere.
Quindi mi auguro che questo sia un percorso condiviso e partecipato con tutti gli operatori che porti alla soluzione più conveniente per la città e non per un politico o quell'altro. Va bene, grazie. Berti, lei da padovano, dove lo vorrebbe l'ospedale? Così com'è? Non lo so. Ne ho sentite abbastanza di ogni negli ultimi mesi, appunto Ivo Rossi parlava di una zona che necessitava di 110 milioni di euro solo per la bonifica del terreno, dopodiché ho sentito Bitonci parlare della zona dell'ex gasometro dove c'è attualmente la zona vicino al CUS, che sappiamo che è famosa, una necropoli paleoveneta. Sento tanto parlare perché c'è bisogno forse anche di parlarne tanto, ma vedo gran poche soluzioni, vedo gran poco dialogo con chi lo vive e con chi lo deve vivere questo. Lo sappiamo che è nel nostro DNA, noi siamo per il confronto e soprattutto per ascoltare chi poi deve lavorarci, chi deve vivere e i cittadini che poi fisicamente ci devono andare. Come dicevo prima, per noi è un servizio che deve stare vicino alle persone che sono i primi fruitori. Dall'altra parte... Quindi sicuramente la situazione attuale dell'ospedale sappiamo che va rivista, sappiamo che è una situazione che comporta delle criticità, però prima di andare ad affrontare un progetto da 1 miliardo di euro bisogna anche capire quali sono i costi a cui ci si può approcciare la Regione e in questo momento la situazione attuale con un riammodernamento delle strutture attuali potrebbe essere una situazione più facilmente attuabile senza andare a impegnare soldi che non ci sono e che attualmente andrebbero a comportare dei contratti, come abbiamo visto, di project financing che poco distanti da noi hanno creato dei grossi danni economici. Non è quello che ci serve, soprattutto ricollegandoci al discorso di prima delle sofferenze di bilancio. Ok, grazie. Sindaco invece, lei che sì, su questo telegrafico, l'ospedale di Padova, lei vecchio, nuovo, visto l'esperienza che ha su Verona? Allora, dove? Adriano Cestrone, io quando ero assessore alla sanità, il direttore generale era Adriano Cestrone. E Adriano Cestrone era convinto, è stato secondo me un ottimo professionista, lui era convinto che si potesse intervenire come è stato fatto a Verona sull'esistente. Dopo Padova aveva 2 criticità, una il sito, perché è vicino alle mura, quindi ci sono problemi di sovrintendenza, c'era il problema, infatti mi ricordo che riguardava la barchetta, che era proprio legato al fatto dei vincoli della sovrintendenza, però io guardo, ripeto, quella scelta va fatta, città, regione, università, tutti assieme, va fatta, cioè l'errore di questi 5 anni è stato non farla, perché il programmatore regionale parla col sindaco, se trova una sintesi col sindaco decide cosa fare, altrimenti lo fa altrove, cioè non è che non puoi non farlo perché qualcuno ti dice di no. Ciò detto, l'esperienza veronese è stata che si è intervenuti sull'esistente con una spesa assolutamente esigua, perché Verona con 200 milioni di euro si è fatto l'ospedale sostanzialmente nuovo, con un project che lì è stato fatto in maniera equilibrata perché la gran parte era finanza pubblica diretta, quindi soldi, una parte articolo 20, 100 milioni di contributo di Fondazione Cari Verona, una parte risorse regionali, quindi la parte del privato, del capitale privato era assolutamente minoritaria rispetto alla spesa complessiva e quindi è stato fatto un project che regge negli anni in termini di conti e quindi dicevo l'esperienza veronese dice questo, ripeto, siccome Padova non è Verona, ha un sedime più ristretto e ha le criticità di cui parlavo prima, bisogna verificare. Ovvio che per prima va fatta la verifica rispetto all'esistente, perché è quella meno costosa, se riesci a far quella, è quella meno costosa. Non devi fare viabilità, non devi fare svincoli, non devi fare infrastrutture, non devi porti il problema di cosa farai dell'attuale ospedale, perché nei numeri di quei 1,3 miliardi di quella ipotesi che era stata fatta c'era una straordinaria valorizzazione dell'attuale sedime che non regge assolutamente nei numeri veri. E allora la cosa prima da fare sarebbe fare una verifica tecnica seria, e la devono fare i tecnici, non la fanno i Bitonci né chi governerà la regione, la fanno i tecnici. Se è praticabile l'intervento sull'esistente, fai l'intervento sull'esistente. Se si dimostra tecnicamente impercorribile, perché lì non è una questione di scelta politica discrezionale, lì devono essere i tecnici che ti dicono se puoi intervenire lì. Se il cantiere regge lì, lo fai lì.
Se tecnicamente non è possibile, allora devi individuare in tempi rapidi un sito alternativo. Così sarebbe il modo corretto di governare e di assumersi la responsabilità di prendere delle decisioni. Ok, grazie. Allora, abbiamo un quarto d'ora, di cui 5 minuti andranno alle conclusioni. Vi faccio le ultime 3 domande, se siamo bravi, 10 minuti le risolviamo. Sì, ma sono semplici. La prima la faccio a Berti. Allora, uno dei temi che stanno avanzando in maniera ancora drammatica è quello dell'immigrazione. Adesso, come dire, c'è una nuova ondata di sbarchi ed è prevedibile che da qui alla fine dell'estate ci sarà un esodo quasi biblico. Che posizione, e fra l'altro sindaci, prefetti in Veneto sono già espressi dicendo non c'è posto, non sappiamo dove metterli, c'è come dire, fra l'altro spesso trattando queste persone da immigrati normali, quando spesso e volentieri sono persone che fuggono da tragedie immani. Sappiamo che i prefetti fanno riferimento ovviamente al Ministero degli Interni e quindi è un problema che si va a ricollocare a livello nazionale. Sappiamo che il Ministro degli Interni è Alfano, supportato appunto dal governo di maggioranza PD, quindi ovviamente è un problema che viene affrontato in maniera superficiale. Abbiamo avuto prefetti che l'hanno trattato diversamente, il prefetto di Treviso si è opposto, Cuttaia invece diceva dovete prenderli, per dire, quindi anche qua non c'è una risposta univoca. Ma cosa vuol dire dovete prenderli? Cioè, fisicamente... Dovete accoglierli, trovare delle strutture che possano accogliere queste persone. Va bene, allora... Ma a me interessa la posizione sua, no? Ma certo, no, chiaro, però io sto dicendo che noi abbiamo sicuramente delle strutture in questo momento che sono carenti, ma soprattutto una politica sul sociale che sta dando, vediamo queste tensioni interne, che sono delle tensioni... È innegabile. Stamattina ero proprio a parlarne e vediamo quello che è successo purtroppo a Vicenza, vediamo una tensione sociale che viene portata allo strano e che viene purtroppo anche cavalcata da alcune parti politiche. Dall'altra parte però noi ci rendiamo conto che dobbiamo andare incontro a un nuovo modello anche culturale. È un modello culturale che è già insito nella nostra società. Sappiamo che ci sono problemi dal punto di vista dell'accoglienza, abbiamo dei problemi come struttura, dobbiamo cercare nuovi fondi. Sicuramente l'integrazione avviene anche dei progetti. Noi abbiamo dei progetti nelle nostre città dove appunto, come dicevo prima di Mira, un progetto rivolto soprattutto a coinvolgere le persone. Cosa vuol dire coinvolgere? Vuol dire che tutti gli assessori e tutti i bandi vengono messi a disposizione della cittadinanza, la cittadinanza è coinvolta direttamente attraverso anche un meccanismo di bilancio partecipato. Cosa vuol dire? Vuol dire che i cittadini decidono dove andare per il sociale, per esempio, a ridistribuire il denaro e andare a capire qual è il metodo migliore per integrare le persone che vengono a vivere, i nuovi abitanti che arrivano nella città. Chi meglio di chi vive il territorio riesce a sapere, al di là magari del prefetto, che diciamo come abbiamo visto possono avere delle diverse visioni, però ovviamente è il comune, è il sindaco che dà queste direttive, ma soprattutto i cittadini che ci vivono. Il coinvolgimento da parte nostra è massimo, lo già attuiamo nel comune di Mira, è per noi un primo progetto che siamo riusciti a portare in porto, lo stiamo replicando nelle altre 10 città d'Italia dove siamo all'amministrazione. A Ragusa addirittura siamo riusciti, attraverso i tagli costi della politica, ad aiutare queste persone, chiunque sia in difficoltà, con 360 euro mensili, ottenuti appunto, come dicevamo, da tagli a tutte quelle che sono state le amministrazioni precedenti. Noi abbiamo delle politiche che appunto cercano sempre di più di alzare la società dal basso, questo è fondamentale, questo è il concetto fondamentale. Se uno si sente integrato, lo sappiamo benissimo, ha una facilità all'approccio con il lavoro e ha una facilità anche dal punto di vista residenziale. Quindi il modello che noi seguiamo non è della discriminazione, non cerchiamo il conflitto sociale, come purtroppo viene cercato molto spesso. Perché, prego. Ok, Sindaco, allora, domani arrivano ipoteticamente 1000 profughi in Veneto. Neanche tanto ipoteticamente, secondo me. C'è Zaia che dice no, non possiamo accoglierli, finora la politica è stata questa, non possiamo accoglierli. Lei cosa farebbe? Ma allora, questa scelta è
diciamo, dal punto di vista strutturale demandata alle prefetture, le quali cercano di reperire sul territorio strutture idonee all'ospitalità e all'accoglienza. No, ma lei fosse governatore. No, ma appunto sto dicendo qual è la fine e quale dovrebbe essere il principio. E quindi alla fine si scaricano sui prefetti tutte le tensioni del caso, perché poi il prefetto si trova un ordine dall'alto nel dover trovare delle strutture, se le trova bene, se non le trova sono problemi. Il problema andrebbe risolto a monte, ovvero sia, l'anno scorso ci sono stati quasi 200.000 arrivi di clandestini in Italia. La situazione, l'unico momento che ci fu di stabilità rispetto alle partenze dalla Libia, perché la larghissima parte provengono dalla Libia, avvenne quando con l'allora ministro Maroni si strinse un accordo economico con Gheddafi e in cambio di benefici economici alla Libia, costruzione di un'autostrada, una serie insomma di accordi di natura economica, Gheddafi, come poi fece, avrebbe garantito la non partenza di clandestini dalle sue coste, perché non è che questo sia un fenomeno ineluttabile, l'arrivo dei clandestini, perché in Spagna non ne arrivano sostanzialmente, in Grecia non ne arrivano, Malta usa dei modi di respingerli anche, diciamo, di repressione pur di non averli sulle sue coste. L'Italia è un paese che ha sempre affrontato questa situazione in maniera inadeguata, perché, ripeto, quando si fece quell'accordo con Gheddafi si fermò sostanzialmente il flusso. E la situazione è cambiata, però c'è più Gheddafi, no, c'è l'IS. No, ma in 2 minuti finisco. E la situazione... Non ho capito, scusi. No, l'obiezione che le ho fatto io, in questo momento non c'è. No, c'è ma l'IS, arrivo alla risposta. non c'è Non c'è l'ISIS. In questo momento c'è una guerra tribale che è cominciata perché la Francia, per questioni economiche, ha bombardato la Libia. Andava bene forse anche agli Stati Uniti perché c'era il conto aperto, e all'Inghilterra perché c'era il conto aperto con Gheddafi, e quindi è stata destabilizzata la Libia facendo un danno. Quindi adesso l'accordo è impossibile sostanzialmente. Ecco, no, allora non è che adesso sia impossibile intervenire, perché pensare che la soluzione sia avere 200.000-300.000 clandestini all'anno che transitando dalla Libia arrivano in Italia è una non soluzione, perché questo fa collassare quindi il lei cosa paese. farebbe? Quello che andrebbe fatto è quello che si fece, quella volta si fece d'accordo con Gheddafi, questa volta lo dovresti fare unilateralmente, ovvero sia utilizzare le motovedette per pattugliare le coste libiche in acque territoriali libiche. E quindi respingerli sostanzialmente. E quindi fare in modo, non è respingere, fai in modo che non partano, perché se tu pattugli le coste, fai in modo che non partano, eviti disastri in mare, eviti che provino ad ammassarsi sulle coste libiche per provare a partire, eviti lo sfruttamento della tratta da parte delle organizzazioni, perché sappiamo che è una tratta, e soprattutto impedisci quella che non potrà mai essere la soluzione, perché se tu continui a fare in modo che provino ad arrivare in Italia, e quest'anno ne arriveranno 300.000, l'anno prossimo ne arriveranno 500.000, l'anno dopo ancora ne arriveranno altri 500.000. Vabbè, comunque è chiaro. In Italia ci sono, in Africa ci sono decine di milioni di persone che vivono in condizioni di subpovertà. Se la soluzione è quella di provare a farli arrivare in Europa, ne arriveranno in Europa decine di milioni, ma l'Africa non è... Adesso uno dice scarica il problema, però l'Europa deve porsi il problema che l'Africa, che è tutt'altro, ma del resto una responsabilità grande ce l'hanno alcune multinazionali europee occidentali, l'Africa non è un continente povero in sé per sé. L'Africa è un continente dove ci sono moltissimi, non tutti, moltissimi governi che sono dei banditi, chi li governa, e sono dei banditi che hanno degli accordi con le multinazionali occidentali alle quali sta bene così, perché si sfruttano le ricchezze di quei paesi con beneficio delle multinazionali, beneficio dei governanti e a tutto danno delle popolazioni. Vabbè, e allora no, è lì capito. che devi, cioè, o fai in modo che l'Africa abbia uno sviluppo sensato da questo punto di vista. La soluzione non può essere certo quella di dire facciamo in modo che vengano qua tutti, perché non la risolverai mai, è una goccia nel mare. D'accordo. Onorevole? Sentite, sì. Sì. Intanto la situazione libica è oggettivamente un problema enorme, per cui il grande tentativo che dovrà fare
in questo caso è quello di una stabilizzazione della situazione lì, anche se è una situazione estremamente complessa. Poi noi dobbiamo lavorare sugli accordi bilaterali, quindi accordi bilaterali tra i paesi europei e quelli africani, prevedendo nel caso in cui ci siano i presupposti, per esempio, di riprendere in carico gli immigrati irregolari, e dove invece ci siano i presupposti per accogliere queste persone che arrivano in Italia, che sono per la maggioranza appunto profughi, dobbiamo arrivare ad un patto comunitario con tutti i paesi dell'UE per forme di accoglienza diffusa. Questa è la soluzione. Poi certo, che cosa fare se fossi io il presidente della regione? Quello che ha fatto per esempio Deborah Serracchiani, che sta facendo, perché è evidente che la nostra situazione è una situazione particolare perché le nostre coste sono le più vicine, quindi è facile che spesso queste persone transitino da noi per poi andare in altri paesi. Certo è che noi dobbiamo prevedere, come fa il Friuli, accoglienza diffusa, sono tot i comuni nella regione Veneto, si fa un piano prevedendo anche in maniera razionale le strutture di accoglienza, senza doverli ammassare tutti nei comuni disponibili, perché io veramente trovo inaccettabile che un comune dice di no perché è furbo e il fesso invece del sindaco dice di sì, ovviamente con una ricaduta pesante sulla comunità. Penso che ognuno debba assumersi una parte di responsabilità e questo deve avere una regia da parte della regione, cioè la regione che deve prevedere delle regole. Poi le dirò anche un'altra cosa, cioè è evidente che la conferenza Stato-Regioni è il luogo dove concordare le politiche di immigrazione e anche di accoglienza, perché certamente ogni regione ha, diciamo così, un tot di disponibilità rispetto ad altre regioni che hanno dato molto rispetto ad altre regioni e quindi bisogna distribuirsi le competenze. Poi l'altro piano sul quale io personalmente lavorerei sono anche i progetti educativi di inserimento nel lavoro, perché la nostra è una società multiculturale, certamente, quindi noi teniamo conto che oggi c'è l'emergenza profughi, ma chi è stato amministratore locale, quindi ovviamente Flavio lo sa meglio di me, io l'ho fatto a Vicenza, sa bene che il primo obiettivo che un sindaco deve così raggiungere è quello di inserire, di dare un servizio educativo anche a quei bambini stranieri nati in Italia, che il miglior modo è quello appunto, ma bisogna dare risorse, metterci risorse. Io da questo punto di vista penso che l'investimento sarà importante, quindi vedo un grande impegno europeo e quindi l'autorevolezza del nostro Paese ad andare in Europa dicendo non lasciateci soli, perché questo è successo negli ultimi anni, probabilmente una grande parte di responsabilità ce l'ha anche il governo, perché negli anni non è mai riuscito a risolvere in maniera efficace questo problema, che è un problema che non è destinato ovviamente ad interrompersi ma a continuare nel tempo, e poi ciascuna regione deve però anche farsi carico di una fetta di accoglienza. Grazie. Allora rinuncio alle domande e vi do un minuto a testa prima delle conclusioni per convincere il pubblico a votare per voi. Proprio un minuto, partendo da Berti. Io fino adesso ho sentito molte parole, molte proposte, ho sentito anche tirare, diciamo, un po' per le lunghe argomenti che a mio modo di vedere uscivano al di fuori del contesto regionale, ma soprattutto ho sentito, per esempio, dal sindaco Tosi parlare male o comunque in toni forti della sanità veneta, quando state parlando di cose che non vanno, che non funzionano, quando invece sappiamo per l'appunto, come ha detto lei prima, che era, ricalco le sue parole, un assessore alla sanità ad interim, quindi ombra, perfetto, chiedo scusa, ombra. Allora a me dispiace vedere anche che ci sia questo atteggiamento, mi spiace vedere questo. Io se devo dire qualcosa lo dico molto chiaramente. Purtroppo queste persone, questo sistema, oggi persone che appunto si ricandidano assessore alla sanità esistente,
persone che hanno fatto di questa regione, che l'hanno governata. Siamo qui a parlare di problemi, ho sentito parlare solo di problemi fino adesso. E sono le stesse persone che oggi ci dicono che ci porteranno fuori dai problemi. Io personalmente non ho fiducia più in queste persone. Perché la politica la fanno le persone al di là dei partiti politici, la fa la voglia delle persone di cambiare, di guardare oltre, di capire che c'è qualcosa di diverso, di capire che c'è una possibilità. Questa possibilità siamo noi, non sono io, non è il Movimento 5 Stelle, può esserlo, ma sono tutte le persone che sono in questa stanza e soprattutto quelli che sono fuori. Sono quelli che oggi dicono magari tanto non cambia niente, e invece sono proprio loro, siamo proprio noi che cambieremo di nuovo questa regione, perché la riprenderemo in mano e riusciremo finalmente ad andare oltre a questa situazione, a questa classe dirigente che ci ha portato fino a qua, perché questo è indubbio. Allora sta solamente a noi, sta solamente alla nostra cultura del lavoro, tirarci su le maniche e capire che è arrivato il nostro momento, nel nostro piccolo. Ogni persona seduta qua oggi deve fare ognuno la sua piccola parte e non guardare noi tre qua sul palco aspettando il Messia che venga a darci la soluzione. Sta a ognuno di noi cambiare la società. E allora se non entriamo in questa concezione non cambierà mai niente, e allora avranno avuto ragione quelli che oggi dicono che non cambia niente. Grazie. Sta solo e unicamente a noi, e chiudo, questo cambiamento. Quindi quello che io vi chiedo è di fare la vostra scelta, e non deve essere per forza una scelta su di me o sul Movimento 5 Stelle, ma di fare una scelta cosciente e di iniziare voi per primi, so che immagino che già lo facciate, ma ad essere il cambiamento che volete nel mondo. Grazie. Grazie a lei. Flavio Tosi. Cercando di restare nel minuto E mezzo, dai. No, ma serve anche perché io credo che sempre di più oggi, credo che questo sia un fatto estremamente positivo, l'elettore sceglie, quando ha la possibilità di scegliere, quando il sistema elettorale gli dà la possibilità di scegliere, sceglie chi lo governerà ai vari livelli, comune, regione e quant'altro, scegliendo la persona, cioè valutando la persona, la sua capacità di agire, la sua capacità quindi di governare la cosa pubblica, la sua coerenza nel dire le cose e nel metterle in pratica, e credo in particolare anche rispetto a quello che uno ha dimostrato di saper fare, perché poi quando uno in campagna elettorale può dire 1000 cose, ma meglio pesare una persona anche per quello che ha dimostrato di saper fare. E quindi, e qui condivido le parole di Jacopo, che i cittadini veneti scelgano chi ritengono fra i candidati, quelli che sono su questo palco, quelli che non sono qui presenti, scelgano chi ritengono la persona migliore in grado di governare questa regione per i prossimi 5 anni, ma che lo facciano. La cosa più brutta sarebbe per la democrazia il fatto che andassero in pochi a determinare questa scelta, che è una scelta fondamentale per la nostra regione per i prossimi 5 anni, e quindi mi auguro che a prescindere da chi vincerà il migliore, come si suol dire, che comunque i veneti scelgano, perché questa siccome è una scelta importante che riguarda il nostro territorio, è veramente da augurarsi che i cittadini decidano di essere protagonisti di una scelta che incide direttamente su di loro, perché non è che si va a votare per un'altra cosa, si va a votare per la nostra comunità. Grazie. Allora, poi quando lei ha concluso, le conclusioni le tira la Presidente provinciale del CIF, poi, e quindi prego Alessandra Moretti. Grazie. Ma io credo che sia quella la sfida alle elezioni regionali sia una grande opportunità per la regione e per i cittadini. Le elezioni sono appunto, come si diceva poc'anzi, l'opportunità di scegliere, di promuovere un cambiamento, di promuovere un rinnovamento. Credo che questo ci sia stato nel Paese. Abbiamo al governo una generazione di quarantenni che si è messo alla prova, che si è caricato sulle spalle grandi responsabilità, e credo che anche il Veneto abbia bisogno di un profondo rinnovamento dopo un ventennio della coppia Galan-Zaia. Io credo che noi abbiamo bisogno di un rinnovamento della classe politica, abbiamo bisogno di un rinnovamento anche della classe dirigenziale, perché i tanti scandali di cui appunto siamo stati vittime come cittadini hanno coinvolto, vorrei ricordare, non solo i politici,
ma anche tanti dirigenti della regione, e quindi c'è bisogno di un cambio, di togliere un tappo che sta, come dire, opprimendo la regione, perché ci sia poi un ricambio anche generazionale. Guardi, quando io ho scelto, e l'ho fatto insieme al segretario del mio partito regionale, quando abbiamo scelto insieme che dopo 2 mandati non ci si può più candidare in Regione Veneto, è perché in Regione Veneto attualmente siedono persone che stanno lì da 25 anni, che ormai hanno messo le radici. Ecco, io penso che ci sia bisogno anche di questo, unito evidentemente ad una proposta, a delle idee e soprattutto ad una visione nuova per una regione che appunto è cambiata, che negli ultimi 8 anni ha sofferto una crisi profonda, pesante, come tutto il Paese e come tutta Europa, e quindi che richiede mezzi, strumenti nuovi evidentemente. Quindi punterei molto su questo in questi mesi, riportare la politica laddove deve stare, dovrebbe stare sempre, tra la gente, soprattutto in ascolto. Io l'ho fatto capire questa sera, ho cercato quantomeno di farlo capire, cioè dobbiamo ribaltare il metodo, cercando cioè di condividere sempre dal basso le scelte. Chi ha fatto il sindaco, l'amministratore locale, lo sa, non si può più calare dall'alto scelte che spesso non rispondono a obiettivi bisogni, ma è un metodo più lento, più difficile, ma sicuramente molto più efficace. Quindi bisogna ripartire da qui. Io ovviamente nel mio piccolo lo sto facendo, è stata una sfida che ho promosso ascoltando i 579 comuni del Veneto, ne abbiamo già visitati 404, quindi il bagaglio politico che ho sulle mie spalle penso che sia utile, sarà utile se governerò questa regione e anche se guiderò l'opposizione in questa regione. Grazie. Grazie, e do la parola a Finizia Scivitaro o Scivitaro, non lo so come si dice. Scivitaro. Allora, buonasera a tutti. Siamo giunti al termine di un'iniziativa che ci ha permesso di conoscere direttamente da vicino 3 candidati della presidenza della Regione del Veneto: Jacopo Berti, Alessandra Moretti e Flavio Tosi. Li ringrazio per il contributo che ciascuno di loro ha dato a questa serata sullo scenario delle politiche per le nuove generazioni nella nostra regione. Ringraziamo anche Giorgio Sbrissa, che magistralmente ha saputo coordinare questo dibattito. Vi ricordo che è caporedattore del Mattino di Padova. Li abbiamo ascoltati, ci siamo confrontati con le loro idee, con le loro proposte, scelte precise che vogliono tradursi in azioni politiche per il futuro dei nostri giovani del Veneto. Ho seguito con interesse tutti e 3 i candidati. Jacopo Berti, quando puntava sulla necessità di creare le condizioni di far emergere le capacità innovative e creative dei giovani veneti. Infatti lui stesso ci ha ricordato all'inizio che quelli che rimangono devono lottare. Tra le varie idee, insomma, creare un microcredito per i giovani imprenditori, attivare il reddito di cittadinanza per le classi meno abbienti, eccetera. Alessandra Moretti, quando sosteneva che abbiamo la grande unica possibilità di cambiare la storia della nostra regione attraverso azioni politiche che aprano ad un futuro che finalmente parli di rinascita, di lavoro, territorio e impresa, soprattutto per i nostri giovani, affinché possano sentirsi protagonisti di una nuova storia, la loro in Veneto, e che possa tornare ad essere appunto la loro casa. Ricordiamo nello specifico, insomma, inizialmente la Moretti, quando ha messo in evidenza il discorso di basta con i tirocini gratuiti, gli incentivi per gli under 29, l'apprendistato per gli over 50,
guardare alla società e sanità in modo un po' più unitario e aumentare i servizi di prossimità alle persone. Flavio Tosi, quando ribadiva di considerare la persona al centro della proposta politica e il lavoro come obiettivo primario da garantire soprattutto ai giovani, assegnando alla famiglia il ruolo centrale della politica da realizzare. E nello specifico utilizzare in modo più puntuale Veneto Sviluppo, creare zone franche con sgravio fiscale come leva di crescita, lo sviluppo del turismo, tarare i servizi sul cosiddetto quoziente familiare e incentivare le reti familiari. Mi concentro soprattutto sui punti che riguardano i giovani e la famiglia. Per cui il CIF, il Centro Italiano Femminile Provinciale di Padova, ha creduto profondamente in questo evento. Ringraziamo la nostra vicepresidente Marisa Galbussera, che si è impegnata molto per la buona riuscita di questa iniziativa. Il tema della promozione delle nuove politiche per i giovani è sempre molto seguito dalla nostra associazione, attraverso una serie di azioni che si avvalgono soprattutto di due importanti servizi che vi ricordo, insomma, il Cineforum qui a Padova e il consultorio familiare qui a Padova, che è attivo fin dal 1972, è riconosciuto dalla Regione Veneto e si avvale di un'equipe multidisciplinare di professionisti ed è molto attivo nel campo dell'educazione e della formazione dei giovani attraverso una serie di iniziative sul territorio con progetti di educazione all'affettività e alle tematiche adolescenziali. Abbiamo visto che il mondo dei giovani è complesso, variegato e, come abbiamo anche constatato, è molto appesantito da una situazione sociale e culturale poco favorevole all'apertura di buone prospettive per loro. Noi adulti abbiamo il compito di trasmettere alle generazioni successive il senso dell'essere in relazione con se stessi e con gli altri e di sviluppare un pensiero su come riuscire, nonostante le difficoltà che l'omologazione culturale ci pone, a custodire il futuro per chi verrà dopo di noi. È proprio di questo che si tratta, nel custodire il futuro per i giovani, riuscire a trasmettere quello che abbiamo ricevuto di vitale da coloro che ci hanno preceduti, a chi verrà dopo di noi, arricchendolo magari un po' con creatività e virtù, preservando la possibilità di compiere atti autentici e di insegnare alle generazioni future a fare altrettanto. È per questo che ci auguriamo che chi ci guiderà nella prossima amministrazione possa portare avanti con impegno, con onestà e anche con entusiasmo azioni politiche che aprano ad un futuro possibile e sostenibile per i nostri giovani nel nostro Veneto. Concludo con un proverbio indiano che immagino insomma conosciate un po' tutti, che la terra su cui viviamo non l'abbiamo ereditata dai nostri padri, ma l'abbiamo presa in prestito dai nostri figli e magari insomma se riuscissimo a ricordarcelo più spesso ci può aiutare. Grazie a tutti voi per essere venuti qui e vi auguro una buona serata. Scusate, prima di andare via c'è un piccolo regalo che come CIF, sì, piccolissimo, non siamo molto ricche, e i titoli dei due libri sono Dio ama le donne, che pensavo di dare ai due uomini. Dio ama le donne, ok? Mentre ad Alessandra Moretti, Le ribelli di Dio. Grazie a tutti e buona serata. Grazie.